mai abolirà il caso di Stéphane Mallarmé. Un colpo di dadi. Mai, quand'anche lanciato in circostanze eterne, dal fondo di un naufragio, sia che l'abisso, sbiancato, fermo, furioso, sotto un'inclinazione, plani disperatamente, d'ala, la sua, in anticipo ricaduta da un male a spiccare il volo e coprendo i getti, tagliando a fili balzi, molto all'interno riassuma l'ombra sepolta in profondo da questa vela alternativa, fino ad adattare all'inferitura la sua spalancata profondità come lo scafo di una nave che inclina sull'uno o l'altro lato. Il comandante, fuori da antichi calcoli, in cui la manovra con l'età dimenticata, sorto, inferendo, un tempo impugnava la barra, da questa conflagrazione, a suoi piedi, dell'orizzonte unanime, che si prepara, s'agita e mescola, nel pugno che lo stringerebbe, come si minaccia un destino di venti. L'unico numero che non può essere un altro, spirito, per gettarlo nella tempesta, ripiegarne la divisione e passar fiero. Esita, cadavere dal braccio, divaricato dal segreto che detiene, piuttosto che giocare da maniaco canuto la partita in nome dei flutti. Uno invade il capo, cola nel cavo sommesso, naufragio questo, diretto dell'uomo, senza nave, ovunque, vana. Ancestralmente, da non aprir la mano, contratta oltre l'inutile testa, lascito nella scomparsa a qualcuno, ambiguo, l'ulteriore demone immemoriale, avendo da inesistenti contrade indotto il vegliardo a questa congiunzione suprema con la probabilità, questi, l'ombra puerile, carezzata e pulita e arresa e lavata, ammorbidita dall'onda e sottratta a dure ossa perdute tra le assi, nato da un gioco, il mare collavo tentante o lavo contro il mare, una sorte oziosa, fidanzamenti, di cui il velo d'illusione ricaduto loro assillo, come il fantasma di un gesto, vacillerà, si calerà, follia, abolirà, come se un'insinuazione semplice al silenzio, avvolta con ironia o il mistero, precipitato, urlato, in qualche vicino, vortice di larità ed orrore, volteggia dov'è l'abisso, senza scompargerlo né fuggire, e ne culla l'intatto indizio, come se, sperduta piuma solitaria, salvo che l'incontro o la sfiori un tocco a mezzanotte e immobilizzi nel velluto sgualcito da una cupa risata questo biancore rigido, derisorio, in opposizione al cielo, troppo per non segnare esiguamente chiunque, principe amaro dello scoglio, il capo se ne adorni come dell'eroico, irresistibile ma contenuto dalla sua piccola ragione virile, come folgore. In pena, espiatorio e pubere, muto, riso, che
sé, la limpida e signorile Grete, di vertigine, sulla fronte invisibile, scintilla, poi fa ombra, una graziosa statura tenebrosa, eretta, in torsione di sirena. Il tempo di schiaffeggiare con impazienti estreme squame diramate una roccia, falso maniero, subito evaporato in nebbie, che impose un limite all'infinito. Era, nato stellare, il numero. Se esistesse, altro che allucinazione sparsa d'agonia, se cominciasse e cessasse, uno sgorgando che negato e chiuso quando apparso, infine, da qualche profusione diffusa in rarità, si cifrasse, evidenza della somma per poco che una, se illuminasse, sarebbe peggio, non di più né di meno, indifferentemente ma altrettanto, il caso. Cade. La piuma, ritmica sospensione del sinistro, seppellirsi nelle schiume originarie da cui sussultò poco fa il suo delirio fino a una cima appassita dalla neutralità identica del baratro. Nulla della memorabile crisi, o si fosse l'evento, compiuto in vista di ogni esito nullo, umano, avrà avuto luogo. Un'elevazione ordinaria verso l'assenza, se non il luogo, inferiore sciabordio qualunque come per dispendere l'atto vuoto, bruscamente che se no, con la sua menzogna, avesse fondato la rovina, in quei paraggi dal vuoto in cui si dissolve ogni realtà, fuorché all'altitudine, forse, così lontano col luogo, fonde con al di là, fuori dell'interesse, quanto a lui segnalato, in generale, secondo tale obliquità, tale pendenza di fuochi, verso, deve essere, il settentrione anche nord, una costellazione, fredda d'oblio e desuetudine, non tanto che non è numeri, su qualche superficie vacante superiore, il successivo urto, sideralmente, d'un conto totale informazione, vegliando, dubitando, rotolando, brillando e meditando, prima di fermarsi a qualche punto ultimo che lo consacri. Ogni pensiero emette un colpo di dadi.